Mago di Arts Friends TV In collaborazione con Spazi Presenta L'oroscopo Ariete Weekend all'insegna della buona cucina con pranzi e cene conviviali Attenti alla linea però Come al solito la dieta comincerà sempre lo stesso giorno Lunedì Toro Non fermatevi, continuate la vostra strada verso il successo Soprattutto nel lavoro e negli hobby L'obiettivo è vicino ma bisogna ancora pedalare Chi la dura la vince Gemelli Utilizzate il weekend per cercare garanzie e prove della concretezza del vostro rapporto Siate realisti però È il momento di discutere di progetti importanti Cancro Sarete al 100% della vostra ricca vitalità Per rendere stabile quello che vi circonda Talvolta gli animali sono molto meglio delle persone Leone Immostrazione d'amore inaspettata dal vostro partner o dalla persona vicina Godetevi questa relazione senza pensare al futuro Venere ti sorride Marte Marte no Vergine Dovete investire sul futuro senza reclimazioni e senza ascoltare le critiche degli altri Che saranno però i primi a complimentarsi quando tutto andrà bene Bilancia Se sarete creativi, metodici e vi prenderete le vostre responsabilità Sarete rispettati anche nell'ambiente che conta Talvolta fermarsi e pensare è meglio che agire Scorpione L'ideale è per affinare le vostre idee Per raggiungere in importante treguardo Da lunedì sarà tutto in discesa Ma attenti alla velocità Sagittario Ci sono delle inibizioni latenti che frenano il vostro rapporto di coppia Siamo nel 2000, liberatevi da questi tabù Magari con un buon bicchiere di vino Evitando però gli eccessi Capricorno Non fate promesse che poi non potete mantenere Soprattutto con il partner e con la famiglia Meglio essere onesti o almeno provateci Acquario Settimana con il vento in poppa Farete grandi progressi E' arrivato il momento di forzare la mano Perché il cielo è blu oltre le nuvole Posta in arrivo Pesci Se siete singolo Questo potrebbe essere il weekend della vostra vita Lasciate aperte la porta del cuore Qualcuno sta già lì che sta bussando Sarà amore sullo sesso Ma lo scoprirete presto Grazie E alla prossima da Mago di Arts e Friends TV Mago di Arts e Friends TV Friends TV Friends TV Friends TV Friends TV